Ma Fantonzi, non si è visto? Non ancora, no, è neanche un minuto Quello è sempre il solito stronzo Se non viene meglio, siamo più l'altro Vabbè, insomma, ha pagato la quota Eccolo, eccolo là Dov'è? Allora, signori, puntare! E parte finalmente Piano piano, una volta, lo facciamo come al solito Muoviti, muoviti Cucettone, ma che è sordo anche Scusi, dove sono le cucciette? Ah, là, avanti, avanti Dove? Dove? Guarda, è il ballante! Signore, venga Venga, salga qua Che parte? Venga, venga Sono dall'altra parte, i miei compagni Sì, raggiunto tu il treno, la media meccia, penso io Sì, a te, talissimo Sì, a te, tranquillo Il casco che è pesantissimo Questo lo tiro io ... ... ... ... ... ... ... ... Grazie.